Ma perché l'amore non è vero, sincero, semplice? Perché sono infelice? Io odio la violenza. L'orizzonte non è un limite. È un'illusione. E lo voglio toccare per andare il più lontano possibile. La grande bellezza della Terra non soddisfa il desiderio di pace della mia anima. Cerco di toccare la felicità, ma si allontana sempre di più. Devo dare un'immagine forte, sicura. Io sono il boss. Invece sono fragile. Una goccia d'acqua che si infrange nel mare.